E quindi, qualcuno ha un potere più potente nel mio, non sopravviverà a lungo, e io posso dirti chi sei, e il tuo destino. Catturatelo. Catturatelo. E' inutile che attacchi un ledrino. Cosa credi di fare? Ho detto! Stategli lontano! Maia, scappa! Il mio nome è Gaia, protettrice degli dei. Ti configgerai, l'amico che ha tradito. Non dirà no, mi hai portato sempre e non ti lascio nessuno. Chi sei? Io sono Ice, figlio di Pegaso. Ciao!